Ruggero Di Francesco, chiedo giustizia per Adnan e chiedo anche alla questura di fare molta attenzione ai cittadini che sono qua, anche se sono di un'altra entità, e non facciano invece con tanta superficialità quelle cose che hanno fatto. Buonasera, sono Giulia Moderno e Adnan era il mio migliore amico di cuore e questa sera mi sento troppo male, ho una settimana che piango, era un ragazzo d'oro, un ragazzo meraviglioso e chiedo giustizia per lui. Sono Laura Santagati e chiedo giustizia per Adnan e mandarli tutti in Pakistan a queste persone, così pagheranno veramente. Sono in Veronia da queste cose, non mi permette e chiediamo giustizia per Adnan. Buonasera a tutti, io sono Domino Russo, segretario regionale della FLAI CGL della Sicilia. Abbiamo fatto una battaglia per la legge contro il caporalato e lo sfruttamento per avere l'articolo 103 del decreto regolamentazione giustizia per Adnan e per tutti coloro che sono sfruttati. Sono Domino sono presidente dell'Associazione Nazionale Antimafia, Antiracket e Chiusura in movimento per la legalità ed elenco di costituirci sulle norme di procedimento come parte civile. Buonasera a tutti e a tutti, sono Claudio Pizzini del sindacato USB. Vi porto la solidarietà del coordinamento dei lavoratori agricoli USB, il cui responsabile nazionale Abubakar Solomone, che penso che tutti conosciamo. E vi ricordo con forza che vogliamo verità e giustizia per Adnan e continuiamo con la lotta al caporalato e allo sfruttamento. Grazie. Sono Ignazio Giudice, segretario della CGL di Caltanissetta, e a nome di tutti i lavoratori e lavoratrici iscritte, le compagne e i compagni qui presenti, chiediamo verità e giustizia per Adnan. Un forte abbraccio alla comunità pakistana. Sono Enrico Di Giugno e chiedo giustizia per Adnan. Sono Castello della Caminata, ho una sua vicina di casa, chiedo giustizia per Adnan. Sono Roberto Gambino, sindaco di Caltanissetta. Sono molto emozionato perché c'è tantissima gente questa sera dalle istituzioni, questo perché non si vede domani. La città di Caltanissetta è vicina alla famiglia di Adnan, lo siamo stati sin dal primo momento. Noi ci costituiremo parte civile al processo che vedrà imputati chi ha ucciso Adnan, ma non solo per fare Adnan, perché deve uscire tutti i livelli penali e schifoso che esce fuori dal caporalato, dal lavoro nero, che noi non lavoreremo con tutte le nostre cose, e soprattutto per far uscire tutta la filiera politica internazionale che porta fino a qua questi ragazzi ad essere sfruttati. Questo lo lavoreremo tutte le nostre forze. Giustizia per Adnan. La scuola, la mia scuola si associa a questo grande lavoro che è avvenuto sia per la famiglia che per la retta, che ha avuto così inaspettatamente. Domenica io ho avuto modo di parlare con la mamma di Adnan. La mamma di Adnan mi ha detto: voi non conoscete mio figlio, signora maestra, Ustani G mi ha detto, lei non conosce mio figlio è un ragazzo educato, gentile, rispettoso, ci ha sempre aiutato, ma adesso cosa faremo senza di lui? E ripeto e rimonto delle parole dette da Leonardo. Mia mamma mi ha insegnato di non girare lo stesso schiaffo, ma di girare la pace. Io rivolgo questo cuore in cielo, un cuore che arriva a grandi per tutti noi, da parte della nostra scuola e di tutti i cittadini di Caltanissetta. I nostri amici sono i diretti dell'azienda
Cari amici e lettori del Fatto Nisseno, siamo in diretta dal centro storico di Caltanissetta, dove si sta svolgendo la manifestazione in cui si chiede giustizia per Adnan. Dopo le parole di Filippo Meritato, il presidente del Movi, che è stato colui il quale si è fatto latore dell'istanza della manifestazione organizzata dalla comunità pakistana e afghana, adesso c'è la richiesta da parte di chi volesse di poter chiedere giustizia per Adnan. Al termine di questo momento ci sarà un momento di preghiera musulmana e poi cristiana a testimoniare il valore multiculturale di questa manifestazione, il cui unico obiettivo è chiedere giustizia per Adnan. Per quanto riguarda la partecipazione, stime approssimative parlano di almeno 400 persone presenti tra le comunità che abbiamo poc'anzi citato, i nisseni, e poi ci sono diverse associazioni datoriali e di vario tipo che hanno deciso di dare il loro contributo a questa manifestazione. Il clima è estremamente ordinato, a più volte e a più voci c'è stata la richiesta di mantenere le distanze sociali previste dalla legge e di indossare la mascherina. Grande commozione, grande compostezza, tutto finora si è svolto nella maniera migliore, tenendo sempre fede a quello che è l'obiettivo della manifestazione: chiedere giustizia per Adnan. Poc'anzi abbiamo sentito anche le parole del sindaco di Caltanissetta, Roberto Gambino, che ha detto che nel momento in cui avrà vita il processo contro gli assassini di questo giovane pakistano, il comune si costituirà parte civile. Questa sicuramente è una notizia che rinforza quello che era il sentimento di solidarietà, in questo caso non solo a parole per questo ragazzo. C'è molta compostezza, molto ordine tra coloro i quali partecipano, e tantissimi stranieri ma anche tantissimi italiani, molti rappresentanti delle istituzioni, consiglieri comunali, assessori e, come dicevamo, rappresentanti di varie associazioni datoriali. Tutto con ordine, tutto nella maniera più garbata e composta, nel giusto ricordo di questo ragazzo. Questa è stata semplicemente una breve diretta per darvi conto di quello che sta accadendo nel centro storico di Caltanissetta, della partecipazione delle persone. Per tutto il resto vi rimandiamo agli approfondimenti sul nostro sito. Adesso per qualche minuto proseguiremo con la nostra diretta e poi dopodiché vi daremo termine. Grazie a tutti per l'attenzione e buon proseguimento di serata. Adnan è stato coraggiosissimo, ha saputo mettere a fuoco il problema del caporalato, che è male, è quello che bisogna combattere, e soltanto con coraggio si può raggiungere la soluzione di questo concetto, che ruba il cuore, ruba l'anima alle famiglie, ed è insopportabile questo. Ciao Anna. Chiamo l'ordinatrice, faccio